Ciao cari amici, benvenuti e bentornati nel mio pazzissimo canale Oggi amici stasera siamo ritornati con un nuovo video per ringraziarvi e dirvi che siamo il numero 1 Guinness World Record 51 iscritti con 200 video in 4 mesi E' incredibile e non solo questo amici abbiamo fatto anche un altro record ovvero quello dei video più popolari Ovvero che al primo posto c'è tutti i video del calabresi incazzato vince con 311 visualizzazioni Ha fatto qualche 100 visuali in un giorno Qualche 100 visuali in un giorno e io veramente non so come ringraziarvi amici Amici siete veramente i migliori Comunque ora vi farò vedere un pezzetto visto che a voi piace tanto questo personaggio Un pezzetto divertente vediamo se lo trovo Ok questo Andiamo avanti finché c'è il suo avvivo Poi puro che la macchina mia E vinci lanciavo il benzino Vaffanculo va tu siamo morti fammi tu cazzo Non ti ne fai tu cazzo Mi sono incestato il tuo cazzo Vaffanculo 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 Ma io dico no Vedi tu Marutto falange Falangina e falangetta Eh Tegno l'osso che una polverina è diventata Cretino Ma Simo te l'ha detto Questa casa malattia Ma vai affanculo va Vaffanculo Mi hanno dato uno misere Non mi dico E mi ha rotto tutto Marutto Cretino Rida Rida un cazzo Ma io dico no Se mi Eh T'ho rotto un dito Mica una mano Ma vaffanculo va Tu fa sempre un scemo così Fa sempre un scemo così Vedete Per fare un scemo tu L'amicizia si rovina Luca L'amicizia si rovina Perché devi dire così Perché se non fai di puttana Va bene amici Grazie anche per i 15 like Perché Questo video Ha avuto un grande supporto Vi ringrazio E va vero Perché Ci ho messo bene Quasi tre ore Per realizzare questo video Comunque Questo video È la conclusione Io spero che vi sia piaciuto Nel caso lasciate like E iscrivetevi al canale Il mio Instagram È Vizzo 7 8 8 6 Invece Su Telegram Mi trovate come EnzoGamer 897 Baranz Vizzo 9 Invece Su Facebook Mi trovate solo come Enzo Vizzo Su questo Vi saluto Noi ci vediamo Ai video di domani Grazie a tutti I only call you And it's half But the only time That I be I I only love it When you touch me Not feel me When I'm fucked up That's a real me And it's half I always love it